Lo scontro con un trattore di fronte a questo distributore sulla Postumia non gli ha lasciato scampo. Alle 7 di mattina la vita di Kevin Laster si è drammaticamente interrotta a 31 anni mentre andava al lavoro in moto. Siamo in località Pradipozzo, in territorio comunale di Portogruaro. Kevin arrivava da Cintocao Maggiore, dove lui, originario di Belfiore di Pramaggiore, si era trasferito da poco e viveva assieme alla compagna incinta e ad un figlio che non ha ancora 2 anni. Alla guida del trattore che stava svoltando verso il distributore c'era un agricoltore di 40 anni. Sindaco, lei conosce entrambe le persone che sono rimaste coinvolte nell'incidente? Purtroppo sì, sono sia le persone, le famiglie, sono il ragazzo vittima, il giovane vittima è di Cinto, l'altro ragazzo è comunque di un comune vicino ma è legato alla nostra popolazione anche per vicinanza, per scuole, per tutta una serie di occasioni lavorative e anche ricreative, quindi di fatto è una tragedia in casa. Cosa sia successo esattamente potranno stabilirlo solo le indagini dei carabinieri. L'unica certezza è che ogni tentativo dei sanitari di salvare il giovane è risultato vano. Con poco più di 3.000 abitanti, Cintocao Maggiore è un luogo in cui ci si conosce tutti, così come il sindaco Gianluca Falcomer conosceva Kevin. Ho visto crescere e me lo ricordo in tutte le fasi in cui insomma, ha frequentato le scuole, il GREST, come è cresciuto, ho visto quando ha iniziato a mettere famiglia, lavorava nel supermercato qui vicino al municipio prima di andare a lavorare alla Cesar, dove poi si stava recando stamattina per andare a lavorare, dove nel percorso è accaduta la tragedia. In questa zona sono stati fatti molti sforzi per aumentare la sicurezza stradale. Vicinissimo al luogo dell'incidente, la rotonda di Pradipozzo è stata realizzata e inaugurata meno di un mese fa, poco prima del passaggio del Giro d'Italia, proprio allo scopo di mettere in sicurezza un incrocio molto pericoloso. A Cintocao Maggiore le carreggiate di Via Roma, la strada che divide la chiesa dal municipio, sono state strategicamente ridotte per limitare la velocità delle auto. Oggi rimane solo il dolore per una tragedia immane che ha scosso l'intera comunità, una comunità in lutto. Come amministrazione, come ente, saremo vicini alla famiglia per capire tutto ciò che è necessario per rendere, diciamo, un po' lenire un dolore che comunque non scomparirà mai, ma siamo qui.